Ciao ragazzi, oggi faremo un video seguendo questa missione Shubrusher. Non lo so, Shubrusher. La storia Shubrusher. Facciamo oggi ragazzi, ok? Dai, votate, porca puttana. State aspettando. Ce la tentiamo. Shubrusher. One moment. You do well to heed my warning, for this is no ordinary voyage you're contemplating. Few pirates have even heard of the shores of gold, let alone seen them with their own eyes. They say it's an island riddled with untold riches, ancient secrets, hidden tombs, and deadly traps. But you won't find it on any map, for it was swallowed up by the mists of the Devil's Shroud. This book is the journal of the pirate lord himself. It tells of his first ship, the Magpie's Wing, and the journey he took to find the mythical Shroudbreaker, the only way to part the fog and reach the shores of Tra l'altro non ha occhi questo dare tipo. to follow in the footsteps of the greatest non pirate sa. who ever lived. Che vecchio. Cioè, smanettato, Il joypad. Adatto dentro. And I'll set you on your way to the shores of gold. But don't be fooled. Only the bravest, strongest speriamo pirates non will come make it te, back alive. senza occhi. I wish you luck. Ma You're going to need it. ne avrei bisogno. Abbiamo Neanche se la ride. bandiera. Andiamo a questa cosa. La missione. Fammi leggere questo libro. Ora. Quindi Quindi il relitto giace su quell'isola inesplorata, Croc Mast, tra Croc Hollow e Croc Mass. Diario di bordo e affondatori, penso che la nuova... penso che sia lì, quindi devo cercare Croc Stuff. Mi sa che ho sbagliato vele, però. a scoparte su. Quindi Croc Hollow è qua, Croc Mast è qui. Avvicina la tua nave, non posso più cambiarle. L'isola misteriosa dovrebbe essere più o meno qui in mezzo. Occhio che c'è ma un che tipo, c'è un tipo e vi sta seguendo. Vi sta seguendo. E io è qua. Cioè, ti ha detto di aspettare, io lo sto seguendo da dietro. Ah, ha detto di aspettare. E io. Vuole giocare Forse, con noi. può essere. Digli di Lo senti? aspettare una... No, non lo sento. Fermatevi. No, Dai, arrivo anche io. prendi la sirena. Poveraccio, lo vuoi mollare in mare così. Voleva aggregarsi. Sì, Ha detto di aspettare. al minimo non è neanche sardo. Qua solo pirati sardi. Si chiama... Ehi. Uè. Uè, che cosa uè? Naierik. Dai, Rick. Un po' palloso, eh. Sì, minchia. Non è neanche sardo, solo pirati sardi. A sinistra, La nave Reaper è a sinistra, ci sono. un po' lontano, non si vede. Ah, qui fa anche vedere dove c'è la mappa a sinistra, fa vedere dove è affondata. Ma vedete, sono 3, 4 sì, 5 isolette con delle secche. Forse è qua a destra. Può essere. Può essere, sì. Tu hai segnato un cazzo di masso. Vabbè, dice più o Ma meno. quello è l'indicativa, era al centro, quello. però.
andare a tentativi in questa zona, penso. Oh, comincia a togliere questa vela. Sì, le 5 isole sono quelle, deve essere là dietro. Ma dici qua, in questa... Qua a nord di qua, sì. Deve essere qua su. Provate a buttarlo. Ma non questa... Ma c'è un relitto qua, mi sa. Via. Un relitto, un mezzo relitto. Avete già trovato? Cioè sì, un relitto un po' scoppiato, vediamo cosa c'è. Cazzo c'è il panda? Cosa? Una tigre? Via, figo. C'è una mappa. Eh sì, deve essere questa, sì, dai. Minchia, i colori di questo monitor sono una cosa pazzesca. Il diario di bordo bisogna trovare qua dentro. Ci sono gli squali. Adesso. Guarda qua su. Niente? No, io non ho trovato un cazzo. Faccio un cannone. Come che sì? Il diario di bordo dice dobbiamo trovare. Minchia. Dalla mappa non si capisce una mazza qua, da incasinare. Nell'isola non c'è un cazzo. Più giù. Merda. Cassa di frutta. Che poi qua dobbiamo trovare la stanza del capitano. Qua non c'è. Siamo a Bruno. Ne manca una Qua parte. dietro siete andati. No. Qua c'è la cosa del capitano. Vediamo un po'. Sì, è qua. È lì? Ok. Progressi della storia assurda. Ok. Andiamo a vedere che cacchio è. Su bruscio. Occhio, occhio, sta arrivando una nave a sinistra. Togli subito l'ancora. Non c'era là Ah, ok, ancora. a posto, a posto. Vediamo, magari non ci spara. Vediamo. Tanto aggiornato. No, no cazzo. Ma a parte. Vai, metti vela. No, c'ha scazzato il... Vai, metti vela e parti. Ah, ci ha scazzato tutto, la vela già non c'è. Io sono anche morto. Neanche una di vela funziona.
Eh? boh. No, Sei vivo? No, una vela dai funziona. Ma non si muove la barra. Io stiamo Lasciamo andando. no. No, me ne vado lontano, me ne vado... mi hanno resparato. Non mi ammazza. Cerco di scappare. È a bordo, Scappa, è a bordo. scappa subito. Deve scappa. essere a bordo. No, stanno sparando con... Ma sei viva? Eia. Secondo me stanno sparando col cecchino, però ci stiamo allontanando molto. Ok. Allora, adesso non ci vedono più. Io riparo. Io stai scappo il più veloce possibile. E cerchiamo di metterci a posto e sistemarci. Stanno andando via. No, no cazzo. Dai, Lallo, Vabbè, metti, ora metti la vela davanti, fai qualcosa. Dobbiamo Cazzo no, scappare. non ce l'ha più la vela. Siamo veloci. Erano i Reaper questi, vero? Ok ragazzi, siamo di nuovo qui, ci hanno affrontato prima, una situazione un po' penosa, questi bimbi minchia che hanno seguito. Ok, dritto così, non tutto sinistra. Deve essere quella cacchio di isoletta lì in fondo. Ma puttana, perché girate tutto così, troia? Oh, mi hai detto verso sud, ma... Leggermente, non tutto su. Quello là là. sud-est. Là, mo mi cravo anche, cazzo. Farò io. Ok, quest'isola qua. Ma non ti dico fermati, iniziate a togliere le vele, dai. Quella a destra. Questa qua, sì, iniziate a togliere le vele. Una è tolta, male. dobbiamo girare. Qua lo so. E questa qua davanti. Ok. Per bastardi dove sono? Sono a casino. Ok, mi butto. Ok, vai, continua a andare. Puoi fermarti ora, di. Fermo. Nel frattempo potete prendere, c'è una cassa di munizioni laggiù. Eh. C'è anche uno scarico. No, non hanno preso neanche quel tesco. Che coglionazzo. Sì, c'è un po' di roba. Vanno a prendere. Ecco, forziere è qua. C'è anche una chiave cinerea. Sono dei barili a sinistra di. Li ho visti, ma... No, qua tieni la sotto. barca così, dobbiamo andare a sud. Forse. Minchia, secondo me erano gelosi del nostro uniguato, allora. Sono incazzati, minchia, che loro... L'uniguardo. Minchia, questi stanno leggendo, non rompere i coglioni. Ce li hanno rotti bene. Quindi prendi le pagine, totem dello scarabeo. Vedi. Checkpoint storia assurda salvato nell'inventario delle missioni. Minchia, quindi questa storia è bella lunga. Quindi
l'isola è la croc questa. Andiamo a vedere se riusciamo a trovare l'entrata. Ah, lì, da qua c'è un ingresso, no? Vai là, dobbiamo trovare la classica entrata alla grotta, quella quando facciamo Ah, ok. i tesori. Pisa, tu fai un fischio, se Vai, vedi vai. che è una cosa pericolosa tu scappi. E poi noi ti raggiungiamo. C'è una cosa che luccica quella roba. Sarà un teschio. Sì, è un teschio, Che qua c'è un forziere che luccica. Quindi Lallo cerca Allora, l'ingresso. fammi vedere dove sono. Queste sono. Sembra di ricordare un qualcosa qui. Stanno andando, in teoria, lontano da noi. Ah, ecco, l'ho messo Lallo, vieni qua. Sta arrivando, ci sono. Ah sì, ok, però noi andiamo di solito dall'altra Ha parte. già aperto. Ok, c'è un forziere del predone cinereo. Mi sa che abbiamo la chiave. Vabbè. Solleva la Chiave lanterna per cinerea. accendere il braciere. No, non fa a metterla. Che cazzo dobbiamo fare? Ah, questi segni. Showbreaker qui. Ah, ok, allora. Questo. E gli altri solo un tipo. Un tipo. Un tipo con le spade. Sì. Anche a quello. Prova. Mi è piaciuto? Ma Ah, un Non vedo altro nessuno. forse. Ah no, abbiamo messo quella col bambino. cazzo. Scusa, ma no. Quella lì. Poi E qua poi tre. dopo. Ah, vabbè, aspetta. Oh, Tre, L'onda. tre. oh, stanno girando verso di noi. Ma noi siamo praticamente aspettati. E poi... Avvisatemi che fare, stanno girando vai, verso di schiaccia noi. Lallo. Vado a vedere Ora da l'ultima. sopra. Metti i bambini. L'ultima bambini. Questa va bene, quella va bene, ok. No, aspetta. Girala, girala. Ok, deve andare bene ora. Schiaccia. Vabbè. E ora ci darà qualcosa. Abbiamo perso qualcosa prima, non penso. Non lo so, questa immagine qua nel. Cosa c'era già? Questa Lì. immagine qua, questa immagine, lo scarabeo nella roccia. Dici che dove dobbiamo andare? Ah, lì. Se c'è uno scarabeo dobbiamo andare in quella zona lì. Bravo Lallo. Vedi che c'è questa cazzo di cosa che Sì, si sì. illumina, non lo so, c'è Dobbiamo cercare quello, sì, lo una scarabeo. roccia. C'è uno scarabeo qui dietro, sarà questo? No, qua davanti? Forse è questo. Sì. Qui? Ora, hai Ma trovato. bravo. Ah, ok. Allora, E questo chi è? Rosa. Dai, sono scheletri, coprimi il culo, Lallo. Minchia, vaffanculo. Forse dobbiamo va. trovare 3 di medaglioni. Sì, però. Ma in
infatti ha dato una nuova... Ha dato una nuova immagine, giusto? Qua c'è una cascata. Una Fa cosa... vedere. Una cosa da accendere. Cascata e lì il fuoco. Cazzo è? Una cascata. Ah. Qua a sinistra c'è una cascata e poi una pentola. Forse è sempre qua dentro. Qua. Forse è qua. Controllami un po'. È fuori a destra. Proprio accanto alla vegetazione. No, non è qua. C'è una pentola lì. Qui. Coda di scheletri. Rotto in girdella Augusto. Ma ragazzi, minchia. Cazzo è? scheletro Minchia, atrás. invertito, minchia. Illuminato. Ok. Qua è fuori, mi sa. C'è la testa, questa testa qua. Uno dell'isola di Pasqua. Sì. Questo è un casino. Magari Sotto sopra la l'isola. testa. No, Bisogna aspetta. cercare una testa. Testa di minchia. Ste minchia, sembra in alto, sembra. Boh. Sì. Pisa, come vanno lì quegli idioti? Stanno gironzolando sempre lì vicino, però a distanza. Lì vicino da noi? Non proprio vicinissimo, però sono sempre fermi più o meno nella sta zona. Guardate ste minchia, Ho beccato una testa. Dov'era? Qua da... di fronte al mare, ok. Scappo. Speriamo che sia l'ultimo. Via, ci buttiamo. E ora ci dovrà dare qualcosa il prossimo Amare ora, minchia, che cazzo. qualcosa, Ragazzo, statuetta. Il bruscio ci ha dato. Il bruscio, scoperto il Chissà quanto bruscio. vale quello. Ma la missione Minchia. non è finita, no? Grandi No, avventure inizia. Minchia. C'è punti rotto in... Cazzo, In la festa del... causo. Devi considerare... Ok. Bisogna considerare quella... consegnare quella storia. C'è. Minchia, che cazzo di caghetto. Prendi quel teschio qua, dai. Arrivo. C'è. Mi stanno... Minchia, scappa via, cazzo. sono 1000. Appunto, minchia, io non c'ho manco più energia. minchia. Oh, copriti. Vengo. Sto morendo a male io. E vedi Pisa come sono colorati. Minchia, sono aggressivi. Ho molti tra l'altro. Vai, scappa. Ci siamo, vado? Penso di Vai. sì. Dai.
Quindi avamposto. Immediatamente, sì. Certo. Ditemi un po'. Occhio che si sta avvicinando la barca, eh. Vai tutto a sinistra, est. Ancient Spire. Ok. Oppure puoi continuare così. Great Ramses' ghost. I heard all the stories, but to actually hold the Shroudbreaker in my hands, I never thought I'd see the day. Something's wrong. There should be 4 jewels set in the base that grant the Shroudbreaker its power, but they've been removed. Without them, you won't last 5 minutes in that fog. Now let me think. I did hear tell that Captain Briggsy made it to the Shores of Gold. If that's true, she might know the whereabouts of these missing stones. Not that she'd ever say. Sometimes, even the best pirates fall victim to their greed or hatred, and it changes them, strips the flesh from their bones, gives them power, but twists them up inside. Briggsy is one such abomination. People call them skeleton lords, and most pirates flee at their approach. Not even the Order of Souls dares challenge them, and rightly so. But you are going to have to hunt one down. I have eyes and ears across the Sea of Thieves. If you gather any of the missing pieces, I'll see they're restored to the Shroudbreaker on your behalf. For now, head to Plunder Outpost and speak with Madame Olivia about Briggsy's whereabouts. Remember, skeleton lords are not to be taken lightly. Ok ragazzi, grazie per averci seguito. Il prossimo episodio un altro pezzo di storia. Buonanotte!